morirai. Disco Rap, la tua dolce musica nel cuore. Quanto amore, quanto sentimento, quella dolce, dolce emozione che vi fa togliere la cappella ogni volta che salutate una bella signora. È questione di educazione, ragazzi. Sì. Benvenuti a un nuovo appuntamento col Disco Retto e come ogni sera siamo qui per leggere le vostre calde, calde lettere d'amore. Come quella che ci arriva dalla nostra ascoltatrice Lilli Puzzona. Ed è dedicata al suo amato gigante bastardo. Caro gigante bastardo, ti scrivo questa lettera mentre sto prendendo il tè con Morandi nella tazza del cesso. Ah sì, caro gigante bastardo, il mio pensiero va al giorno del nostro primo incontro. Io camminavo sotto un alano sperando che prima o poi mi cagasse in testa, quando all'improvviso ti notai in lontananza mentre ti divertivi a lasciare le impronte nell'asfalto appena steso. Ah, recentemente sono tornata in quella strada e ti assicuro che nonostante siano passati 5 anni ancora si distingue chiaramente l'orma della tua cappella. Ed è in ricordo di quei giorni stupendi che voglio dedicarti questa canzone. Disco, la tua dolce musica nel cuore. Tonino Carramone è stato un omofobo. E allora? Ma adesso si decompone dentro un sarcofago. Chissà se è rimasto qualcuno e risponde al citofono. Ciao amore, come stai? Tonino Carramone amava il microfono. Il cazzo. Capolavoro. Sì. Metti stop, metti pausa, metti play. Caro nonno, sono diventato gay. Vai, dottor Clapis! Noi facciamo il balletto, vai! Vai, vai! Conti, conti, fatti! È contro natura, è contro lo Stato, è contro i principi del Vaticano. È contro natura, è contro lo Stato, è contro i principi del Vaticano. Mi spiace deludere il tuo preconcetto di plastica. Se solo morissi faresti una vita fantastica. Peggio di Peter Washington. Parentesi, questa canzone può vincere un festival. Sì, sicuro. C'è dentro un vecchio, un negro, un ricchione e una lesbica. Metti stop, metti pausa, metti play. Caro nonno, sono diventato gay. Ah, il vero amore, il vero sentimento. Stiamo leggendo la lettera di Lilli Puzzona dedicata al suo ex fidanzato gigante bastardo, che continua così. Già, siamo stati davvero felici insieme. Sembrava una storia d'amore perfetta. Tu facevi lo stronzo e io ci mettevo la puzza. Ma purtroppo recentemente il tuo cuore si è intenerito e hai iniziato ad essere gentile col prossimo, e ciò ha fatto svanire tutto l'amore che provavo per te. Per questo ho deciso di lasciarti e mettermi con un imprenditore svizzero che manda i suoi rifiuti al Polo Nord e li fa mangiare con la forza a dei cuccioli di foca storpi. Sono certa che capirai. Con affetto, tua Lilli Puzzona. Sì. PS, lo sapevi che la croce sulla bandiera svizzera è fatta con la No! Ah, quanto amore, quanto sentimento. Purtroppo anche per oggi siamo giunti al termine del nostro appuntamento. Ma prima di salutarvi, ecco il tanto atteso nuovo indirizzo mail al quale potete inviare le vostre calde, calde lettere d'amore. Che vai. Basta. Una mattina. Ma no. Appena alzato. Ma no. Cappella, ciao, cappella, ciao, cappella, ciao, ciao, ciao. Una mattina mi sono svegliato ed ero senza il cappello. Non è possibile. E l'ha mangiato quella puttana. Cappella, ciao, cappella, ciao, cappella, ciao, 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 cappellano. Portala via che io la voglio seppellir.
E se non paghi i mignottoni, cappella, ciao cappella, ciao cappella, ciao ciao ciao. E se non paghi i mignottoni, che ti serviva di lezione? Addio cappella. Suona bene. Seppellire là sui montagna, cappella, ciao cappella, ciao cappella, ciao ciao ciao. E seppellire là sui montagna il porca il vulcano rosso. At radiobarona.it. Mi raccomando, non perdete la prossima puntata del Disco Retto. Disco Retto, la tua dolce musica nel clou. Lo Zoo di 105.